Il Giorgio Revisore Non facciamo rinforzare! Guarda a sinistra! Guarda a sinistra! Guarda! Guarda! 10-10! Torna subito! Poi niente, poi niente! 1.2! 1.4! 3! 2! 1! 8! 10! 9! 10! 10! 10! 10! non devi andare in città a breve appena tornato sicuro buono Rove andiamo a aiutarlo occupa, occupa, occupa non sei andiamo, andiamo dai rubarici vantaggio l'avrà conseguito a dieci avanti forse se lo sbagliasse non è difficile da lì anche ieri lo scozzese non c'è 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 guarda avanti guarda avanti guarda avanti guarda avanti guarda avanti sicuri buono buono c'è che fai? ci Adesso è Su Presto Su Su Vai Paolo Vai Paolo Guarda Guarda Su Buon minuto Ok Meno Nascala Nascala Fuori fuori guarda fuori Buono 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 bu Andiamo, andiamo, andiamo con lui, andiamo con lui. Non perdiamo. A 10, a 10, a 10, voci. Attacca! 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 Aiutiamolo! Aiutiamolo! Attacca! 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 Ad Tikボ! Attacca! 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 No, va bene Gibo Buono Con Furca Buono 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 Vai lui, vai lui! Portalo alto, alto, alto! Sali, portalo fuori, portalo fuori! Mi spegno! Guardalo, guardalo! Dai, dai, andiamo via, andiamo via! Occupa tutto! Occupa! Occhio! Su! Via! Buona! Non c'è! Non c'è! Ma sai che sei? Adesso si... Guarda destra! Amore! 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 Adesso c'è Arnusco! Prega! Via! Vagai, basso! Buu! Dai, dai! Buono, buono! È avanti! È persa, è persa! Sali fuori, sali fuori! Sali, sali, sali! Non fargli prendere la palla questo! Esattamente! Fermiamolo! Giù, buono! Dai, piazza allora! Sali! Si, salio! Buono, è vantaggio! È vantaggio! Non perdiamo la palla! Non perdiamo la palla! Guarda che siete in più! Guarda che siete in più! Ma accelera! Accelera! Accelera, miti! Dai, miti, dai! Dai, che ce l'hai! Dai, che ce l'hai! Dai, basta! Tirate giù, ragazzi! Tirate giù! Tirate giù! Non perdiamo il pallone! Non perdiamo il pallone! Correre! Correre! Si va alla mischia! Vai! Non fai dentro, caprotti! Correre! Correre, vagai! Correre! Bravo, sempre! Bravo, sempre! Vai, c'è! Su, forza! Correre! Bravo, riparca! Bravo, il tuo marco! Ok, ok, ok! Andiamo! Di bestia! Falla a passare! Sali! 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 Pressione! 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 Sali! Sali! Pressione! Sali! Godda, fuori! Godda, fuori! Super! Cosa, scosa! 7,26,8, Roberta! Secondo stacking! Buono, buono, buono! Andiamo, andiamo, andiamo! Andiamo, andiamo! Andiamo! Averso! Averso ancora! Averso! Via, via, via! Dai, dai, Brianza, forza! Non tutti, non tutti, guarda accanto! Dientro, vieni se! Buona Robè! Occupa, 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 dai! Siamo abbiati, Brianza! Palloni sicuri, palloni sicuri! Vai lui, vai lui! Vabbè, saluta! Buono, buono, buono! Tiratelo giù! Vai Roma! Dai, vai! Rialzati, rialzati! Vai Roma! Voi, torci, dai! Voi, torci, dai! Voi, torci, dai! Voi, torci, dai! Una, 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 una! Dai, fate di tutto! Di tutto! Sali! Oh, non fare terrori! Sali! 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 Dai, dai, dai! Sali! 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 È finita! Buona Brianza! Andiamo Gianfra! Ormai! Sali! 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 Io sugli errori, chiudo gli occhi, se uno sbaglia per errore. Se sbaglia per scienza, che mincazzo!